Buonasera a tutti, buonasera al pubblico da casa, buonasera al pubblico qui, che è sempre più numeroso. Questo è Fiato ai Libri, è il nuovo appuntamento di Fiato ai Libri che proponiamo in televisione, per questo ringrazio Bergamo TV. Fiato ai Libri, per chi non lo sapesse ancora, sembra quasi incredibile che qualcuno in provincia non lo conosca, ma lo ridiciamo, è un progetto pubblico, è un progetto di biblioteche, è un progetto sostenuto in particolare dal sistema bibliotecario Seriate Laghi e poi sostenuto da Fondazione Bergamasca e poi sostenuto da diversi amici, letteralmente amici e sponsor, quasi tutti aziende del territorio, eccellenze. E quindi ricordo la LWF, ricordo Magnetic Media, ricordo la Montello, ricordo la Sorient, ricordo Vanoncini e poi ricordo Viaggi Voltaire, ma questa sera in particolare il ringraziamento più grande va a Meccanotecnica, perché voi amici da casa non lo potete vedere, ma siamo dentro una fabbrica qui, e quindi stando a casa, certo c'è la comodità del divano, però vi perdete innanzitutto l'emozione che sta qui in sala, vi perdete l'odore della fabbrica dove siamo, che si mischia poi con l'odore di Fiato ai Libri, che lo sapete, è un odore benefico il nostro Fiato ai Libri. E questa sera metteremo in scena un libro di un autore brasiliano, Jorge Amado, Santa Barbara dei Fulmini, e per farlo abbiamo chiamato due cari amici di Fiato ai Libri, Titino Carrara e Giorgio Antonelli, da Vicenza. Perché abbiamo chiamato loro? Perché loro sempre in questi anni hanno sempre saputo dare un colore particolare alle letture che propongono, tipo questa sera lettura brasiliana, però vedrete sarà un viaggio più nel nostro Mediterraneo, i colori, i sapori appunto dei luoghi dove viviamo e del nostro mare poi si mescolano con la follia di questo scrittore di Jorge Amado. Quindi non voglio rubarvi altro tempo e non mi resta che, ringraziando ancora Meccanotecnica, dirvi buon Fiato ai Libri a tutti e buono spettacolo. Il mare è un manto azzurro, vele al vento il peschereccio, dipinge nell'acqua e nell'aria scie di schiuma, di profumi, ananas, cajù, mango. A prua sul ricco piedistallo la statua, Santa Barbara, quella dei fulmini, come una polena. Santa Barbara, maestosa effigie della Santa Cattolica, venerata come Iansa nei riti afro-brasiliani. È l'unica statua esistente della santa con un fascio di saette al posto della palma tradizionale. Inestimabile patrimonio di Bahia e del Brasile. A bordo del peschereccio, a vegliare sulla preziosa statua, padre Abelardo Galvao. Jeans, camicia a fiori al vento, niente chierica, capigliatura svolazzante. L'abito non fa il monaco. A fianco suore Eunice, con il volto teso come la stoffa della tonaca, lisa, severa, che ripassa i grani del rosario. Che Iddio ci accompagni fra le volubili acque del rio Paraguaju e che la statua della santa sia esposta al sicuro al Museo di Arte Sacra di Bahia. Il vento soffia, odori di tabacco, zucchero. Nella scia del peschereccio un corteo di polpi, razze, merluzzi. Bahia! La luce del sole nel cielo di Bahia di tutti i santi sfuma di rosso vivo, rosa, scarlatto. Acque, pesci e profumi
accompagnano al porto il peschereccio. Accosta il cemento della banchina. Vele ammainate, ancora calata. A terra un suonatore di berimbau, un nero in completo bianco, farfallino, scarpe lustre, all'arrivo della statua si ferma e si inchina. La statua della santa, baciata dal sole, pare d'oro. D'improvviso il manto azzurro del cielo è lacerato da un fulmine. La statua cresce, si trasforma, si muove, diventa sangue e carne. Una nera alta, slanciata, elegante, stella vespertina in fronte, profumo di mare sui seni d'ebano. Nella mano destra, fulmini e saette. Santa Barbara jansa, in abito color crepuscolo. Scende dal piedistallo, si aggiusta una piega del mantello, ancheggia, ondeggia, sorride. Un cenno del capo a suor Eunice, a padre Abelardo Galvao una strizzatina d'occhio. Porta le mani al petto nel gesto rituale e parrei oia e scende dal peschereccio. Il suonatore di berimbau, il nero vestito di bianco, tocca terra con le dita, le porta alla fronte e parrei. Jansa sorride e prende il largo fra aromi inebrianti di iacca matura tra bancarelle del mercato. Un taxi di KV giallo pitone sfreccia e Jansa, chissà. Intanto, al museo, il Museo di Arte Sacra, Don Massimiliano, che è il direttore del museo, è in attesa della statua. Arriva il suo aiutante tutto trafelato, con gli occhi fuori dalla testa. Dice: direttore, direttore, ma è una trappola del maligno. Io l'ho vista. Santa Lucia, mi potesse cavare la luce degli occhi. Io dico il vero, direttore, direttore. Ma di cosa parli? È tutto un farfugliare, per carità. Vi forza, carica la statua della santa, portala subito al museo. Ma direttore, Don Massimiliano non ci sta più. La statua stava sul peschereccio con il sole, l'oro, la banchina. E poi è un miracolo. Un miracolo, la statua è cresciuta, si è trasmutata, una nera grande, due zinne, belle zinne, buon carne, sangue. Ma di che cosa parli? Carica la statua, portala al museo, vit, forza! La mostra di arte sacra apre fra 2 giorni. Ma per le piaghe di Cristo, direttore, la statua non è più statua, è donna, è sbarcata. È andata per i fatti suoi. Oh. Bahia de todos os santos. Sole a picco, brezza di mare, profumi di spezie, di rosmarino. Città antica, porto del mistero, atmosfera magica. Bahia, opulenta d'oro, argento e forza di vita popolare. Qui tutto si mischia e si confonde. Virtù e peccato, onestà e inganno, realtà e sogno. Tutto, ricchi, poveri e mille sfumature di pelle, dal nero quasi azzurro tanto è scuro, al bianco latte candido come la neve. Città di santi e di orisha, miracoli e stregonerie. Nelle terre di Bahia non c'è meraviglia se la statua di una santa cattolica si trasforma in una mulatta tutta seduzione al calar della notte. Notte è notte, è buio. C'è un suono di tamburi rituali, danze, canti. Un lampo viola e Jansa appare nel recinto sacro, quello per le cerimonie, dove dei e uomini sono uguali. È il candomblé. Donne, uomini, bambini, vecchi. Jansa saluta tutti, petto su petto, cuore su cuore. Il suono dei tamburi cresce, le danze si scatenano, c'è una vitalità. Jansa si libera nell'aria, volteggia, corpo, seni, bacino, e tutti cantano e danzano, la fratellanza universale. Jansa
È venuta a Bahia per ribellare Manela e insegnare la tolleranza e l'allegria. Sono le cose buone della vita. Alla sua tutrice, la puritana zia Dalgisa, che chiusa in casa si batte il petto. Povera me, povera Dalgisa, la mia testa scoppia. Manela, scellerata nipote, tu mangi la mia vita, la mia salute, porti la mia bara al cimitero. Questa croce pesa, farà da sconto ai miei peccati. Alleva i figli degli altri. Responsabilità, angoscia e la testa scoppia. A letto subito, subito ho detto, cagnetta svergognata! Sì, ma senti come urla la vicina, ma che è un'aquila, la senti fino in Paraguay! Aquila, arpia, occhi di furia! Occhi di furia però, due zin, due fusi, è un deretano di Venere, un cul di Afrodite, le chiappe di Goya! Sì, Goya, Afrodite, quella conosce solo l'Ave Maria! Poverina Manelita, la poverina. Nipote, da quando sono morti i genitori. E castighi, scudisciate. Zia Dalgisa, la fustigatrice. Ma per fortuna che c'ha suo zio Danilo. Maglia numero 10, ex speranza del calcio baiano. Ma che gnocco de goleador, quarantenne focoso. Flatulente. Per forza, represso. Danilo, è represso, povero me, per forza sono represso. Dico 20 anni di matrimonio, 20 anni di carestia, 20 anni in panchina col cartellino rosso, sono represso, sì, sono represso. Tutte le notti a letto, la mia testa scoppia. E quando vado a letto, quelle chiappe, due mezze lune piene, ma verrà il suo giorno, culo ladro. E come punto esclamativo il ventre deflagra in flatulente modulazione. Danilo! Che schifo! Dio ti sente! E via la mano da lì! Niente. Dio ti vede! La mia testa scoppia! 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 Cos'è tua moglie, Una donna di vita. Una prostituta. Queste porcherie sono da donne da casini. E senza sapere né volere, Adalgisa aveva indicato a Danilo il porto in cui ancorare la barca del matrimonio, sul punto di affondare. I casini. La quiete nel grembo accogliente delle battone. È un luogo di delizie. Catenaccio, contropiede, dribbling, tunnel, fallo, assist, gol. Ma con i pregiudizi e moralismi, i casini dovrebbero far parte dei beni culturali. Lode alle signore di piccola virtù. Che sfortunata. La nipote mia, Manelita. Dove la trovi la gioia di vivere, Manelita? Lo so io dove la trova. La trova di nascosto, fuori di casa. Danza, canta il carnevale. Ecce crucem domini, riti pagani, danze eretiche, candomblé, vade retro. Per fortuna c'è quel sant'uomo di padre José. E come ogni mattina, con la mantiglia nera e litanie, Adalgisa dirige al confessionale. Padre Antonio José Hernández, fiato d'aglio e vin santo, sibila attraverso la grata. La pace del Signore sia con te. Beneditemi, padre, ho peccato. Adalgisa, pecorella del mio gregge, ma cosa sarà mai questo peccato? Ma padre, mia nipote Manela, la mia croce, capricci, cattive compagnie, riti pagani... Candomblé! Candomblé, mia pecorella. Padre José è qui per indicare la via. Sì. Punire con fermezza. Correggere chi erra. Sì. Così si mostra la misericordia. E sta scritto nella Bibbia? Quando poi il peccato diventa mortale
Ecco qua un dono per te. È uno scudiscio di cuoio. Con questo salverai innocenza e onore di tuo nipote Manela. Ma grazie, padre, che dono prezioso. È uno strumento antico, efficiente. E finché è tenero che si addrizza il tronco è un arbusto. Dio vi salvi, padre, voi, portatore del verbo infallibile del Papa. E la parola d'ordine del generalissimo Franco, viva Cristo Re, arriva in Spagna. Morti Hitler e Mussolini, eroi e martiri, la canaglia repubblicana e pagana rialza la testa. Hanno rubato anche la statua di Santa Barbara. Santa Barbara, fulmina i ladri della fede. La fede, mia pecorella, padre José ha grandi progetti. Sì, mi rendete speranza, padre. Sì, perché padre José eliminerà il simbolo del maligno e il candomblé, il tempio feticista che domina Bahia. Ma io batterò le case di quei santi stregoni pagani, gli orisha, le case di Oshalà, Gesù, abbattere, chiudere la bocca a intellettuali, agenti de Satana del Cremlino, tutti che gridano, lo spazio sacro è pieno di storia, è simbolo della lotta dei neri contro la schiavitù, è un'impudenza, è un'indignità. Radere al suolo, sì, tutto. Fare pulizia. Sì, eliminare torpitudine, sozzeria pagana. Sì, liberi del paganesimo e liberi anche da quei preti cocomero, rossi sotto la scorza verde, comunisti in blue jeans che rivendica il diritto alla fornicazione. E le nostre figlie, benedette dal Signore, si offrono al mercimonio. Ma padre José è qui per essere d'esempio. Io è fedele ai dogmi, mia pecorella, me glorio di rispettare il voto di castità. Però ogni notte in sogno gli appare Salomè coi sette veli, Maria Maddalena ai bagni, la regina di Saba, e padre José in sudicia le lenzuola del suo letto a una piazza. Sognava anche il deretano di Adalgisa, rara pecorella del suo gregge sparuto di fanatici e puritani. Adalgisa, rallegrati nel Signore, in nomine Patria et Filii Spiritus Sancti, così sia. Via, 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 via. Shum, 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 shum. E Adalgisa, in pace come ogni sera, si avvolge nelle lenzuola e chiude gli occhi. Danilo esce dal bagno, pigiama azzurro a righe aragosta, posa gli occhiali sul comodino, le pantofole ai piedi del letto, tira su le lenzuola e lo vede e contempla con lo stesso appetito della prima notte il fastoso culo di Afrodite. Ad Algisa io chiedo niente più che l'ordinaria amministrazione. Sì, solo quello. La testa mi scoppia. Mi scoppia. Ah. Oggi no. Ho già detto le devozioni. Dada, un abbraccio, un abbraccio. No! E fatti almeno il segno della croce. Eretico. Che direbbe il mio padre confessore? Il padre confessore, padre inquisitore. Ogni volta che lo vedo gli tirerei una punizione a effetto nelle palle. E leva la mano da lì. Maniaco sessuale. Dio ti vede. Lode alle signore di piccola virtù. E buonanotte. E Jans? Dove va a dormire? Sul petto di quale amante riposa il capo nell'ora del sonno della guerriera? Di Jans nessuno può dire nulla, solo chiacchiere, bla bla bla. Chiacchiere. Nulla. Chiacchiere. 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 Hai intenduto? Che? Santa Barbara. Beh? Alla barcola dei fulmini. Ah, che è sparita! Mo quella. Oh, quella vale uno scatafascio. Quella se l'è inchiappettata il curato. E che non gli bastava la perpetua? No, ci piace di più il sacrestano. Sì, ma perché sta santa c'ha i fulmini? Perché ci fulminò il padre. Quale? Il padre suo. E perché? Perché l'ha decollata. Eh? Ci ha tagliato la testa! E perché?
Oh, è finito di scalzare i cabasignos? Guarda! Una luce sinistra! Un guizzo! Un vampo! Che lampo! Scherza coi santi, ma lascia stare i lampi. Chiacchiere, però una chiacchiera curiosa. La facciamo. Questa è proprio curiosa. Una chiacchiera curiosa, va bene, facciamola. L'atelier del famoso pittore Hector Julio Paride de Bernabò. Detto Caribe. Beh, un atelier più un museo. Pale d'altare del 600 spagnolo. Sì, pala, ma no. Le cariatidi greche. E poi ci sono i dipinti a soggetto sacro. Tanti. E i patrimoni. Patrimoni. Esterno, notte. Argentino detto quarta serie perché è arrivato in quarta ginnasio, ladro provetto appena uscito di galera, esperto in furti su commissione. Tomo 4-4. Infilo il giardino di casa Caribe a caccia del tesoro d'Oriente. È per me solo introito? Sì, la puerta è aperta, non c'è scasso, 2 anni in meno di galera. Ma chi è? È la grotta di Alibaba o di Caribe? Qui, qua, rubiamo in casa di ladri. Donde stas? Tesoro d'Oriente? Occhio che vede nel buio, orecchio che ode nel silenzio, fuocherello. Qui, una Santa Maria egiziaca, la protettrice delle battone pentite. Fuocherello, uè. Un San Giorgio croato in granito con lancia in cresta e drago. Cassa panca, che una nera stella vespertina in fronte dorme morbidamente ignuda, nera che zinne, nera vera pantera alza bandiera. Guarda il ciuffo ambrato e la bocca della misericordia, questo è il tesoro d'Oriente. Fuoco, fuochino, arriva per Argentino, fuoco, fuocone, quarta serie in azione. E mentre cala la zip, pronto a fare chip chip, il San Giorgio croato di granito e il drago lo fissano, lo mirano, gli zompano addosso, la lancia puntata agli attributi. Fuoco, fuocone, arriva il dragone. Ma un San Giorgio lancia in resta e il fuoco del drago. Vai, corri, salta, scavalca, corri, porta giù per le scale, corri, aiuto, il San Giorgio mi vuole castrare, aiuto, il drago mi vuole brasare, al fuoco le posterga, vai, Argentino, corri, polizia, aiuto, al fuoco, castrato, brasato, commissariato, doccia gelata e chiuso in cella. Meglio in galera ingabbiato che da San Giorgio castrato. Chiacchiere. Chiacchiere. Iansa, brezza notturna, profumo di gelsomini. Iansa, dalle mille sembianze, passa di atelier in atelier. Artisti, pazzi bellissimi, loro come me, sputa fuoco. Ogni atelier Iansa osserva, apprezza e lascia qualcosa. Impronta, ispirazione, favilla. Così pazzi bellissimi si ricorda di Iansa. Pennella su tela, disegna su foglio, intaglia legno, fiamma su metallo. Iansa è vanitosa, ama specchiarsi in propria allegoria. La notte sta per finire. E nel luogo sacro delle cerimonie, dove gli uomini e gli dèi sono uguali, le signore di Bahia, le madri del popolo, si prendono cura del culto dei santi, maestose, sapienti. Il rito è iniziato, le conchiglie sono state gettate. Iansa accende di aurora le falde della collina. Iansa vede una ragazza in ginocchio e una capra
E Patrizia, capelli neri, lisci da India, occhi azzurri da bianca e labbra carnose da nera. È coraggiosa, ostinata. Capra legata a corda bella. Patrizia ha rubato capra da gregge del colonnello Costa, padrone dei senza terra, e offre a me in sacrificio. Patrizia supplica giustizia per i senza terra e per sé abilità in arte de teatro e amore de uno uomo, padre Abelardo. Iansa conosce sacerdote, compagno di viaggio, su peschereccio in traversata. Patrizia danza, volteggia, Iansa sputa fuoco tre volte. Sangue caldo, vermiglio, zampilla e Iansa beve da collo de capretta. Patrizia, ora tu è figlia di Iansa. Iansa è qui per te e tuo Abelardo. Padre Abelardo. Padre Abelardo aveva avuto una vocazione intemerata. Il padre, ti vorrei medico. La madre, ti vorrei letterato. La nonna, voglio vederti vescovo, voglio baciarti l'anello, darti la benedizione. Io a te, no, non tu a me. Io non voglio che diventi una tonaca gaudente, un fannullone profumato, un gigolo di Dio. Esigo che tu sia un prete intero. Nonna, eccomi qua. Don Abelardo Galvao è il prete intero che predica la resistenza e il diritto a coltivare la terra. Il mio nonno è l'esercito dei poveri, più poveri di tutti, i servi della gleba. Io non predico la sottomissione, niente anello vescovile, ma prete intero sì, nonna. Io sono un prete gaucho de frontera. Un prete jeans e camicia a fiori che fa innamorare. E Patrizia, teatrante, voce di cristallo, enigma del sorriso, si strugge d'amore. Abelardo, cuore puro, intelligente, combattivo. Per amore tuo, Patrizia, figlia di Iansa, ha sacrificato la capra. Patrizia, ma tu sei la mia compagna di lotta, sei la mia intimità di pensiero. Intimità? Solo di pensiero? Un po' di concupiscenza, no? Sentirti al mio fianco, Patrizia, è meraviglioso. Biondo, ondulato, infilare le dita in quella capigliatura da gaucho. È determinata, è combattiva, è una passionaria. E carezzargli la testa e la voce, sì, senti che voce. Patrizia, io e te siamo due anime gemelle. Sì, Abelardo, sì. Patrizia, noi siamo fratelli. Fratelli. Fratelli di pensiero e fratelli di azione. Fratelli. Insieme, sempre, e lotta ai fazenderos. Fratelli. Ai, Abelardo, ai. Ai, i fazenderos. Il più pericoloso dei fazenderos è il colonnello Joachimio Costa. A lui Patrizia ha rubato la capretta. Il colonnello Costa ha in tasca la polizia, i federali, la stampa. È un signore feudale, latifondista, è forza e comando. Figlio di una cagna, un prete in jeans che sobbilla i miei coloni. Lui e la sua puttanella del teatro, faccia d'innocenza e culo de bagascia. Quando non è chiusa in chiesa col santo uomo in palcoscenico, tutta mezza nuda, quella ficca il naso nella mia fazenda, mi aizza i coloni. E se il prete che la manda, ma lui, figlio de cagna, l'ho fotto io. E se vede che sto don Abelardo vuole finire come quel prete, come si chiama, quel Pereira, quello della comunità della terra, quello della predicazione democratica. Padre Enrique Pereira era diventato il simbolo della resistenza contro la dittatura. I giovani si organizzavano intorno a lui nella lotta contro lo Stato militarista e autoritario. Era scomparso dopo una riunione con gli studenti.
ritrovato giorni dopo, nella cunetta d'un marciapiede. Prima di assassinarlo, gli sbirri prezzolati del governo militare lo avevano torturato. Gli avevano tagliato le mani, il viso ridotto a una massa sanguinolenta. Padre Abelardo, con monaci e amici, aveva dedicato a Padre Pereira una serata di preghiera e meditazione. Il lamento di sacerdoti e laici aveva la stessa intensità delle orazioni funebri recitate al suono dell'organo. Sono tempi di dittatura militare, terrore, impostura e corruzione. Polizia federale e stampa li tengo in pugno e il prete lo tengo per le palle. 4 titoli sui giornali e lo sputano. Padre Abelardo l'incendiario della fazenda. Il prete in jeans e Rasputin dei poveri. E il prete ladro sacrilego, il tesoro di Santa Barbara. 4 titoli sputanato. E voglio vedere se il vescovo non lo sloggia nel buco del culo del mondo. Prete figlio di una cagna. E se il vescovo non lo sloggia, una telefonata. Una vecchia conoscenza. Zeudo Lirio, pistolero. Stato del servizio impeccabile. È un problema, non è un buon fisionomista, però non sbaglia mai un colpo. L'obiettivo, ogni tanto sì, ma chi se ne frega. Beh, prete, se non te ferma il vescovo, Sua Eccellenza Rudolf Gluck, te fermo io. Il vescovo, un avvoltoio, sandali episcopali con tacco, zucchetto scarlatto, anello. Nascosto dalla tenda di velluto, spia dalla finestra piazza e paesaggio. Oh my God, Bahia, genti idolatre, ignoranti di egemonia de razza ariana, gente che corrompe il Vangelo. Cos'è quella in mezzo a mia piazza? Una statua? No, è una nera, alta, slanciata. My God, gli occhi sono saette, mi fissa, mi guarda, c'è una bocca carnosa, denti candidi, ride di me. Oh, cuore, aria, quegli occhi di brace. Oh my God, non c'è più, è svanita, cioè non si è mossa, no? No, si è dissolta in fumo, ha smesso di esistere. Ma sai, sto caldo mortale dei tropici, e vuole acqua, è un caldo appiccicoso. E chi è che bussa adesso? Sì, va bene, fate entrare padre Abelardo. Oh, che mattinata catastrofica. Padre Abelardo, al nostro ultimo incontro raccomandai dignità le abito talare. Vostra Eccellenza, per questo sono venuto in clergyman in obbedienza ai vostri ordini. Avevo detto tonaca. Prossima volta io desidero vederla in tonaca. Padre, esercito di Cristo ha una missione. Sostenere il diritto alla proprietà di classe dominante. Forse classe dominante ha commesso qualche abuso. Io le rammento che per gli abusi, padre, esiste virtù teologale, la carità. Eserciti la carità, padre. Eccellenza, l'esercito di Cristo è l'esercito delle favelas, dei campi, deve sostenere la resistenza, la lotta, dare ai ricchi i beni della terra e ai poveri la speranza del regno dei cieli, e la negazione della parola del Messia. Lei, padre, è un oclocrate. Potere alle masse, popolo tiranno. No, non esiste eresia più nociva che tentare di impiantare oclocrazia in seno alla Chiesa. Eccellenza, la terra è data al mondo e non ai ricchi solamente. I beni che tu ti arroghi sono dati a tutti per il bene comune. E Sant'Ambrogio docet, re de Cesari, que sunt Cesari, e que sunt dei Deo. Date a Cesare quello che è di Cesare, e a Dio quello che è di Dio.
spalanchi molto bene orecchie, padre Abelardo, o le smette con azione sovversiva, o se scordi abito e parrocchia. Sia zitto, non ho finito. È scandalo. Polizie federali sospettano. Confessi al suo vescovo, padre. Statua di Santa Barbara dei Fulmini, cosa ne ha fatto? Dove l'ha nascosta? Perché l'ha rubata? Come rubata? Di cosa parla? Rubare? Io? Sia zitto! Si occupi della sua anima e pensi a esercitare la carità e non te la prego! Compostezza nelle sue relazioni femminili. Danno nell'occhio le relazioni femminili mie, ma quali? Mi dica quali? Non sto facendo una domanda né risponderò a sua. Ripensi a quanto le ho detto, se ne vada. Via! Fuori! La mattinata catastrofica. In bilico sui tacchi dei sandali episcopali, il vescovo torna a spiare dalla finestra e la vede. È tornata la nera ancora l'immobile con occhi di brace, quei denti appuntiti in mostra, ride di me, oh my God, ride, spalanca la bocca, srotola una lingua di fuoco, Santa Croce va di retro. Vescovo, tu è tutto brividi, sudore freddo. Ecco padre Abelardo, clergyman, pettorina con letto bianco. Iansa dice, meglio prete gaucho, jeans, camicia. Passa, a nome guarda, sorrido. Nada? No, me ha vista con coda de occhio. Vai, a ora te volti? Me guardi? Maianza non c'è più. Zeu Dolirio e sta qui. Ti aspetta. Ed ecco che arriva padre Abelardo che a passo de marcia va la sua puttanella. E io da dietro vedo tutto. In quattro gli sta le calcagna. Commissario di polizia, bavero alzato e il revolver gli spunta dalla giacca. Uno spiro con gli occhiali da cieco spara fotografie a caso e due federali con walkie-talkie ronza come moto trebbie e in coda stivali di coccodrillo impermeabile di pelle nera a cappello. Zeu Dolirio e il pistolero. Stop. Padre Abelardo marcia spedito su una strada stretta, è una nera alta slanciata appare davanti, non c'è più, appare dietro, non capisco, il commissario inciampa, lo sbirro batte sul lampione, walkie talkie crepita di elettricità statica, Zeu Dolirio, pistolero, lima le unghie, stop. E siamo in una piazza grande, arriva un taxi del KV giallo pitone, portiera si apre e scende la nera. Non è possibile, stava come, no, Zeu Dolirio tenes delirio. E siede a sole il tavolo del bar, gelato pitanga, e il prete la mira, gli gusta la nera, E il prete si blocca, il commissario inchioda, il poliziotto tampona, federale intrabuca. Zeu Dolirio, un colpo, un muerto, stop. La nera alta slanciata, spalanca le braccia, una saeta, una ferita viola nel cielo azzurro e la nera si copre di ombre fitte, pesanti, e il sole diventa tenebra, e il tuono rotola su palazzi, assorda il mondo, e il commissario si smarmela su una merda di cane, lo sbirro incrania una vetrina, e walkie talkie sprizza, scintille, vacca sagrada! Il prete si è squagliato nel buio dei pezzi in pieno giorno, e
il diavolo sta in cassa dei preti. Nello stesso momento, Danilo, pigiama a corallo e maglia numero 10, accende la TV. Sullo schermo, la diretta del carnevale. Che meraviglia! C'è in televisione la mia Manelita! Dada, vale, la più bella di tutte, Manelita! Manela! Ti fu! Alla processione degli eretici! Dada, ma che roba! Guarda, Manela è bellissima! Col vaso di coccia in testa, con l'acqua profumata. Danza! Canta! E beh... Blasfema! No. E tu non dici niente! Guarda! Ancheggia! È bella, è sfolgorante, è luminosa! Ancheggia, dai, balla, Manela! Vai, vai! L'hai provato tu e lei! Umiliazione, oltraggio. Guarda, spruzza acqua in testa. E quello dove l'ha trovato, quello lì, quello scimpanzé, ha un cespuglio di lana in testa, non capelli. Sacrilego! E taglia la Black Power e la lotta antirazzista. Libertina falsa e sleale. Nefandezze, stregoneria. Aiutami, signore. Dammi la forza di guarire la peccatrice, di rendere la pecorella smarrita al vostro gregge. E Adalgisa si solleva dalla croce nelle convulsioni della morte. E Danilo, tomo tomo, quattro quattro, si defila. Alla processione del carnevale, intanto, iniziano i rituali. Jansa vede Manela, bellissima, abito bianco da baiana, vaso de coccio in testa, acqua profumata. E ora inizia danza trionfale de Orisha. Canta, Manela, canta tuo coraggio. Danza, Manela, danza tua libertà. Ascolta tuo corpo, ora è leggero, non più tuo. Vola, abbandonate, brava, così. Così Jansa porta via tuo fardello, paura de minacce, scudiscio de padre José e più de tutto tue inutili richieste de perdono, tue senza peccato. Jansa porta via tutto, sotterra tutto in boscaglia. Manela, tu ora è libera. Vola, rondinella, vola libera con tuo uomo, Miro. È mio amico, de taxi de capavù. Vola, il mondo è amore, desiderio de vivere, euforia, dolce pazzia. Un fulmine, un tuono e la notte riprende a splendere nella sua oscurità. Intorno il carnevale impazza, trambusto, follia. Miro e Manela neppure si accorgono del calar della sera. Dopo batida, liquori, Miro Black Power la bacia sulla bocca e le passa la mano sul seno. Più tardi, ad Algisa... È livida di rabbia, seduta dietro la porta, scudiscio in mano. Aspetta il rientro di Manela a casa. Eccoti, svergognata. Forza, forza, sentiamo le falsità. Cagnetta, so tutto. Donnaccia, ecco cosa sei. Tutta tuo padre, quel negro ubriacone, beone e assassino. Non aprir bocca sul nome di mio padre. Non è vivo per difendersi. Che? Ma come osi? Ingrata! In ginocchio e supplica clemenza! Io te la strappo quella lingua biforcuta! Illuminami, padre José! Un sibilo nell'aria e lo scudiscio colpisce Manela alle reni, incide la carne, cagna! Il braccio si alza di nuovo, lo scudiscio sibila!
Ora basta. Metti via lo scudiscio del tuo padre inquisitore. Cagna! Scomunicata! Il braccio si alza ancora, ancora lo scudiscio sibila! Ma non c'è più la Manela che chiede perdono, che teme minacce. Blocca con la destra il polso della zia, con la sinistra le apre le dita, impugna la frusta e la getta dalla finestra. No, non provarci mai più. È la fine del mondo. Non respiro. Aria! L'anima mi fugge dal petto. E Adalgisa crolla a terra. E sono convulsioni, le braccia, le gambe, sbatte la testa sul pavimento, schiuma la bocca, è posseduta. Quando più tardi Danilo la fa tornare in sé, Adalgisa, come se nulla fosse successo, si alza e a passo d'oca si fionda verso la penombra del confessionale del padre José. Adalgisa, mia pecorella, ma pensi che Manela se sia concessa? Io non posso giurarlo, padre. Fino a se spinta sul cammino del vizio. Padre, sarà andata oltre la spudoratezza. Adalgisa, che il Signore ci illumini. Sì. Come scominare i piani del demonio e salvare l'innocenza della pulzella. O ciò che ne resta, che temo non sia molto. Te prego, Signore, illuminami, Signore, illuminami, illuminami. Sì. Grazie, grazie, Signore, mi ha illuminato il convento delle penitenti, sì. Le mura inespugnabili. Sì, sì, la clausura. La clausura. Padre, sì, la pace, sì, le sante suore, sì, fidanzata a Gesù, e sì. E rinuncerà a quell'eretico Black Power. Sì, sì, e tornerà a casa rinsavita, con l'animo puro, sarà salva. Chiedate, chiedate, sì, mia pecorella, sì. E l'onore di Manela sta in las manos de Dios, e ora... Tribunale, documenti per l'internamento, organizziamoci. Ego ti assolvo in nomine Patri, Filii, Spiritus Sanctum. Vamos, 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 vamos. Intanto fuori il carnevale impazza. Il taxi di KV Giallo Pitone ferma in Avenida Garibaldi. Portiera si apre. Stivali coccodrillo, impermeabile, cappello. 6 proiettili nel tamburo della Taurus 36. Zeo Dulirio, sta qui. Prete Abelardo, il diavolo ti ha squagliato nel buio del pece in pieno giorno, ma oggi tu de qua deve passare. Stop. Zeo Dulirio, agente 770. Sì, poco fisionomista, ma ho stampato bene in testa tua faccia. No, è che no, io non vuole sbagliare come al mercatino di Cararù. No, è che io doveva eliminare un tipo, no, che mi dispiace, mi sono sbagliato. Teneva... No, è che aveva baffetti di Charlotte, no, mi ha fatto confusione baffetti, perché baffetti era somigliante, il resto no, poco somigliante. No, il baffetti stava uguale, claro, no, ma... Zeo Dulirio ha chiesto perdono a Dio. Stop, basta. Sì, è vero, altri ho trapassato, ma per quelli non provo lavoro, e lavoro non provo rimorso, è chiaro, no? Scusa, uno vuole eliminare un altro, avrà sue buone ragioni, no? Paga, uno ammazza, se uno paga, no, beh, che mica butti via i soldi per niente, no? È come Colonnello Costa, no? Padre Abelardo, prete, no, padre, prete, incendi a terra del Colonnello Costa, e c'è io. E io penso anche che si è fatto también le figlie del colonnello, sono gnocche tutte e due. Zeo Dulirio lo sa, questi preti qua non dorme in servizio, acchiappa, consuma. Sì, a parte che ci piace dare via le chiappe. Chiappa de pigna, rassa maligna. Stop.
No, ma sa che a me dispiace veramente per Baffetti, no? Quello defunto per sbaglio. Ma... Però Zeo Delirio ha fatto dire messa per anima sua. Io è devoto. No, io è devoto del padre Cicero. È il santo protettore del pistolero. Stop. E mentre Zeo Delirio un colpo, un muerto, e sta appostato, mastica un fiammifero. Da un'altra parte il bolide a due ruote sgomma, sorpassa autobus, infila auto, taxi di capovia. Pilota, Patricia, capelli da India al vento intrecciati di fiori, pareo trasparente, mutandine bianche, la regina del carnevale. Passeggero, padre Abelardo. Incrostato alla schiena di Patrizia con la dolcezza del mondo fra le mani. E le mani sante toccano, curva del ventre, conchiglia d'ombelico, territorio di sogno e peccato. Mano destra, mano sinistra, ora l'una, ora l'altra. Scivolano, deviano, si ritirano. Ritornano, s'allungano. È ombelico del mondo, ombelico abisso, ombelico vulcano, cratere d'inferno. No, non c'è forza di volontà capace di trattenere. È sensuale, ma non è lasciva, è voluttuosa, ma non impudica. Ma sono il volo di un gabbiano, una caccia in fiore, un uccello del paradiso. È un martirio, è il cielo, inferno, alleluia, maledizione, i preti sono votati al celibato, la castità. Curva sul manubrio, alta sul sellino, schiena di Patricia, petto di Abelardo, un prete in pericolo di dannazione eterna. Eterna dannazione? Nonna. Mi dici ora cosa significa un prete intero? Me lo dici, nonna, por favor? Un prete ha i santissimi come qualunque altro uomo? Nonna, lo sai, no? Ecco, e anche se ho i santissimi, sono prete e un prete non può sposarsi. Ai, Patricia, ai, E fra scorciatoie di tentazione e piste della scomunica viaggia padre Abelardo Galvao verso Zeo Delirio, appostato, che aspetta. E aspetta. È il lavoro logorante, il pistolero al carnevale. Sta donne ignude, balla, si agita, si offre, su uno sputanamento. Ecco. Arriva il prete Cocomero, scende da moto con sua puttanella di teatro. Bersaglio perfetto, stop. Non sei perfetto un caracco. Se si sposta di un pelo mi trovo un altro istinto sbagliato sul gobbo. E no, caracco, no, mi tocca avvicinarmi. No? Ma così rischio di essere beccato in flagrante... Zeo Delirio, aspetta, calmo, momento perfetto, stop. Yes, sto figlio di puta. Arrivo, un tracagnotto a cavallo di un asino che smonta, siede vicino a Zeo Delirio. Siede e dorme. Che schifo. E l'asino mastica un manifesto sul muro. E intorno... Donne nude, bala, se agita, se offre. E sto prete Abelardo samba con sua puttanella in mezzo al delirio del popolo. Caracco, e non basta! Mia affidata Taurus Calico Tentoto. Adios alla vita! Adios puttanella! Prete bali con lei? No più! Di nanà nel suo letto e chip chop? No più. Adios, hijo de puta. Alla nuca, un colpo, un muerto. Stop. Braccio teso, indice e grilletto. Chi è questo hijo de puta che mi sposta il gomito?
sa ninguno. Tra Cagnotto dorme e l'asino rumica, il prete bala il passo doble. Due colpi, un muerto, stop. Braccio teso, indice grilletto, pa! Un cuccio, vaca sagrada, de nuovo. Il braccio colpa, ma cosa? Cosa è? Tre colpi, un muerto, stop, pa! Quattro colpi, pa! Cinque colpi, un muerto, pa, pa! Nada, il diavolo sta in casa dei preti. E ora mi resta solo un colpo. C'è il colpo del disonore. Ma io sono un pistolero de Pernambuco e a Pernambuco non se muore, disonorato. Adios vida, adios Pernambuco, adios mia fucosa mujer. Viene, ultima pallottola, al cuore de sto valoroso. Stop. 770, siede a terra, punta la Taurus al petto, sputa, preme il grilletto. Sangue scorre, una macchia umida sul petto, e Zeo Dolirio scivola sul marciapiede. È morto? No, non si accorge che non è sangue, non è sangue del cuore ferito a morte. No, è acqua sporca. La Taurus è trasformata in pistola acqua. La sinoraglia al tracagnotto con le braccia di orango. Carica 770 sul basso dell'asino. Yari, asino spetazza. E partono diretti alla stazione degli autobus e depositano Zeo Dolirio, uno zombie di ritorno dall'altro mondo. E Tracagnotto? Tracagnotto Quasino? Chi è? Chi è? Un vaccaro. Nah. Un suonatore. Nah. Un danzatore. Solo stregoni, babalau e lu, i pochi che vede di là de visibile, sa che Tracagnotto Coasino altro non è che Ejumalè, aiutante di Ansa, accorso a suo richiamo. E intanto zio Danilo, ex maglio numero 10, rientra a casa. Non vede Manela. Da Gisà, Dadà, Manela dov'è? L'hai permesso di andare da qualche parte? Dadà, Manela dov'è? Quella cagnetta irriconoscente. Grazie a Dio Padre José mi ha illuminato. È internata in clausura al convento delle penitenti. La sua anima è salva. Che? Ma che hai fatto? Internare Manela al convento delle penitenti? Sì, con l'aiuto di Dio. Ma che sei impazzita, Dadà? Ma che ma che diavolo hai fatto? Ho fatto quello che dovevo. Oh, ma voleva prostituirsi. Cagna! Nel taxi di KV, quello dello scimpanzé. Ma Dio ha svelato la trama in tempo. Manela è al sicuro, promessa sposa a Gesù Cristo. No, Dadà, te un cuore non ce l'hai, no? Non ce l'hai il cuore, no? Dai, alzati, svelta, dai, andiamo a prendere Manela, non voglio lasciarla là un minuto di più, Di lì esce quando voglio io, e lì resta finché non avrà dimenticato lo scimpanzé. E poi parla piano. Non voglio che i vicini vengano a sapere. Se chiedono, diremo che è fuori per qualche giorno. Dadà, andiamo a prendere Manela? Sono io la tutrice, solo io posso farla uscire. No, io sono tutore quanto te. Se non vuoi venire, ce la do a me. Tu non vai da nessuna parte, chiaro? E Danilo per lo sdegno non raffrena lo scappamento e lascia una scarica vigorosa, prolissa, altisonante, una tromba da stadio. Te! Danilo! Vergogna! Ma che vergogna? Tutto c'è un limite, Dadà! Io ti driblo e torno solo con Manela. Danilo torna subito indietro. Ma che torna indietro? La porta sbatte forte e Danilo si piazza sotto la luce del lampione, sembra in attesa il fischio dell'arbitro per tirare il rigore. Arriva il taxi, giallo, pitone, di Miro.
E Danilo gli racconta tutto del convento, le penitenti, e Miro è stravolto, è furibondo, urla e piange, ma dice alla scuola di capoeira abbiamo un codice d'onore, perché la capoeira è nata dalla lotta degli schiavi contro la schiavitù, bisogna aiutare chi soffre e chi è perseguitato. Salgono in taxi, sgomma, arriva alla scuola della capoeira, Miro racconta tutto della clausura di Manela, tutti, e là rispondono: la tiriamo fuori da là immediatamente, la luce della libertà è il faro che ci guida, alè, oh, buchiamo la difesa, saltiamo il convento. E i capoeiristi, fiaccole alla mano, dipingono nella notte un serpente di luce. A un tratto appare nell'aria come uno zeppelin, una stella cadente. È il peschereccio che aveva portato la statua di Santa Barbara a Bahia. Le vele gonfie, vola, solca le nubi come acque tranquille del golfo, veleggia leggero sopra le isole. Al timone una nera nuda, alta 7 metri, è vestita ora con l'oro del sole, ora con l'argento della luna. Crespi capelli di velluto, seni d'ebano e un posteriore più grande della poppa del peschereccio. Naviga sulla rotta dei conventi, dei Terreiros, e in tutti lei, nera bianca, bianca nera, Barbara Jansa, scende dall'imbarcazione e prende terra. Balli liberatori, benedizioni. Naviga per i sotterranei della città, sui fiumi della memoria, nella luce del mezzogiorno, nell'oscurità di mezzanotte. È fantasia, è coscienza, è sogno di poeti. Dall'albero maestro del veliero i fulmini si scatenano, annunciano guerra senza quartiere. Sbarca al porto del mistero, trae la notte dal suo sacco da pellegrina e la distende sulla città. Nel buio, il serpente luminoso dei capoeiristi indica la via per il convento delle penitenti. Ma Jansa, nei panni di Santa Barbara, quella dei fulmini, è già lì. Suona il campanello. Suora Eunice in portineria. Ma... e chi suona a quest'ora? Apre lo spioncino. Santa Barbara! Abbiamo viaggiato insieme sul peschereccio. Mi avete anche sorriso prima di andare per il vasto mondo. La suorina ritira il viso dallo spioncino, tira il paletto, apre la porticina. Beneditemi, Santa Barbara! La pace del Signore sia con te, Eunice. Venite a passare la notte. Entrate, entrate. È casa vostra. Eunice, la madre superiora, è ancora alzata? No, si è ritirata nella sua cella. La chiamo se volete. No, non disturbiamola. Sono venuta per Manela. Deve essere rilasciata. Ecco il documento del tribunale. Portami la ragazzina. Io aspetto. E suora Eunice parte col suo passetto minuto, tutta contenta. Che bellezza! La tutrice si è pentita. Mamma Santa Barbara di persona, che bellezza! Presto, presto, presto. Povera Manela. Ha pregato con le suore, con l'abito da novizio, lo stomaco vuoto. Ha pianto tutte le sue lacrime. Suora Eunice apre la porta della cella. Manela. Neppure l'abito da novizia si cambia. Bacia la mano di Eunice e si avvia di corsa per i corridoi bui. Esce dal convento. Alle sue spalle un colpo sordo. La porticina si richiude da sola. Il paletto si inchiavarda, si blocca. In strada, la brezza notturna del mare fa svolazzare l'abito da novizia. Libera. Peccato che Miro non mi veda con il saio da novizia. Si farebbe di quelle risate. Poi uno squarcio di luce viola nel cielo e chi si trova di fronte?
Miro! E dietro Miro il serpente luminoso, i capoeiristi, canti, suoni, tamburi. La terra trema, commuove il cielo. Manela, sorridi, hai amore, zio Danilo, Miro, ascolta tuo corpo, leggero, non più tuo. Vola, bocca e piedi non ti appartiene più, Iansa te possiede, te cavalca. Balla, danza guerriera, danza tua, libertà. Prende Miro per gambe e volteggia insieme, danza nell'aria. Poco più tardi, nella penombra del confessionale, Adelgisa, mia pecorella, esa forza del maligno, Manela fuggita dal convento della clausura, volava sacrilega, exorcismo, exorcismo. Bisbigli, bisbigli, sussurri, sussurri, pissi pissi, pissi pissi. E trovano la soluzione. Più tardi Adalgisa, soddisfatta, petto in fuori, marcia scortata da due sbirri, un mulatto canuto e un pel di carota. In pugno il nuovo ordine del tribunale per la clausura definitiva di Manela. A fianco padre José sbaciucchia il crocifisso di smalto appeso al collo. Non ti preoccupa, Algisa. Padre José salva la purezza delle nostre anime e i due sbirri salvano il nostro corpo dalla folla sacrilega del carnevale. C'è il negrame del candomblé. A un tratto un tracagnotto e un asino caracollano incontro a sbirri, prete e Adalgisa. Gli sbirri, il mulatto canuto e il pel di carota, sbarrano la strada. Lo sbirro canuto fissa il tracagnotto, pel di carota fissa l'asino. Occhi di brace, una sfida. Tracagnotto e canuto, asino e pel di carota. Un lampo viola illumina la scena. Immobili come statue, i quattro cominciano a dondolare. Madre di Dios! Tracagnotto, asino e sbirri. Oh, per l'amor di Cristo! Sbirri che... Ancheggia, che piroetta! Prima, seconda, terza, quinta! E glutei ballano, code sventolano. Arabesque, pirouette, grand jeté. E gambe ciondolano, i zoccoli scutretolano. Samba, cia cia, rumba, pasodoble, casche. Ecce crucem domini, sbirri e asini vorticano nella danza, fuggite parte adverse. Tracagnotto viene verso di me, mi spalanca la bocca e tiene una lingua fiammeggiante. Dimonio, lassame, dimonio, e l'asino me spettazza a tempo de valzer. Va de retro, dimonio, va de retro. E l'asino carica, scalcia e stampa nelle chiappe pretesche gli zoccoli ferrati. Un raglio sacrilego e beffardo e il prete vola sull'erba sozza. E infondeme la forza, purché saldo, nella fede io sconfiga il maligno. E il tracagnotto si slancia con lo scudiscio di pelle in pugno. Miserere, io non sono nato per il martirio. Demoni comunisti castano i preti prima di ammazzarli. Miserere, misero, me arrendo. È guerra, oscurantismo contro umanismo. Padre José, cuore da svastica, bocca d'anatema, contro Ejumalé, il tracagnotto e il suo asino, gli aiutanti di Iansa. Demoni, comunisti, orisha, ipi, tutta stessa teppa, assassini. Gli strappano le vesti, lo scalzano, lo lasciano nudo. Un verme con calzini sozzi e Cristo di smalto al collo. Il tracagnotto e Jumalè molla una scudisciata sul deretano avvizzito. Pietà, io sono solo un misero prete. E l'asino stampa un'altra bordata sulle chiappe tonsurate.
Padre José rovina, fra spini, siepi, rotola, cade, si rialza, scappa, Cristo di smalto al collo e mani sulle pudenda. E io tengo a conservare i corbelli, ne faccio piacevole uso, ma solamente in sogno. E nudo come un verme fra la folla del carnevale, fugge, se la batte e rovina oltre la siepe nel giardino di Ivan Maskovsky, noto oligarca. Io ti conosco, padre José, tu sei, tu vuoi venire con me, unisciti che beve uno poco di vodka. Ma cosa fa tu, santo sacerdote, tutto ignudo come verme? Fai Adamo, tu è scappato da un marito cornuto, tutto nudo. Io ti presto una cosa del mio ultimo carnevale, un lenzuolo funebre nero da defunto povero, teschio bianco sul petto, mantello nero, nasconde il tuo culo, occhiale nero grosso, nasconde tua faccia, de culo. E la Gisa? Adalgisa. Adalgisa è una statua di sale, le mani giunte, mani al cielo, braccia al cielo. Padre, proteggimi dalla possessione, demonio, lassame! E tra cagnotto fissa Adalgisa, vieni alla danza, abbandonati, lasciati prendere. Adalgisa, cattolica dell'Inquisizione, unta, illuminata. Si contorce, morde le labbra, schiuma ruggiti e parole arcane. Si sfrega tutto il corpo con le mani, tutto il corpo, e crolla in ginocchio. Resistere, resistere alla forza dell'orisha. Non puedo, non puedo. La testa mi scoppia, scoppia. Ma non è il solito mal di testa. È il mal di testa accumulato durante tutta sua vita. Se ne va e scoppia in arcobaleni di luce. Il suo vecchio cuore di pietra sanguina. L'asino raglia, possente. E dalla sua schiena il basto, su un miracolo, si scioglie, scivola nell'aria e si posa sulle natiche di Adalgisa e si affibbia stretto. Un lampo viola nel cielo, su un grido di guerra, e Adalgisa del basto, posseduta, parla fra la gente e il deretano dei sospiri di Danilo Dondola ancheggia. Prima, seconda, terza, quinta, e il deretano sventola, le gambe ciondolano, scutrettolano. Ma che? Ma quella è Adalgisa la puritana! Ma chi è mo Adalgisa la puritana, quella? Non vedi? Quella gabbala è sputafuoco! Sì, ma che ci fa col basto? E quella è Adalgisa del basto! È tutto uno spintone, una gomitata, tutti vogliono vedere! Lo credi? Ma pure qua, c'è pure Danilo, qua si fa largo in mezzo in capo ai rissi, viene fuoco! E oddio, Dada si ritrova davanti la moglie, quella che ancheggia, che samba, per poco non casca a terra. Dada! E Dada abbraccia Danilo, lo prende per le gambe e lo fa volteggiare e danzano nell'aria, abbracciati, stretti. E l'arcobaleno si distende sul cielo di Bahia, apre il ventaglio dei sette colori. Se il cammino del mistero è la via del ritorno per Eshumalé, il tracagnotto, e l'asino che, camminando sull'arcobaleno, si confondono in mezzo alle nuvole. Adalgisa, tu ora è libera da fanatismo, da cattiveria, tu è cavalla puro sangue. Ansa te possiede, balla, danza guerriera, danza tua libertà. E ora, afrodisiaco potente,
Più de pau de catuaba. Polvere de corna de bufalo. Ian sa sputa fuoco su parti intime di Adalgisa. E Danilo, maglia numero 10, assetato dopo 20 anni di siccità, no! No, non sazia sete in un solo sorso. E Adalgisa, cavalla focosa, va a fuoco e viene meno da piacere. Culo ladro, sei mio! Gol! Le cortine del letto si chiudono come un sipario virtuoso sulla luna piena d'argento, coricata sul mare. Ne manca un'altra. Patrizia. Già. Patrizia. Argento di luna sul volto, capelli da India, occhi azzurri da bianca, labbra golose da nera. Patrizia, braccia al collo di padre Abelardo, ruba il bacio. Cioè, non è uno sfioramento di labbra timorose, no, è un bacio vero. Un bacio sulla bocca, di lingua, di denti, di sapore di delitto e ambrosia. E padre Abelardo, ardito campeador, son maschio de tembra, ma casto per l'obbligo. Assunto i piedi dell'altare con un grande sforzo, Patrizia, un prete non si può sposare. E chi parla di matrimonio? Ma dico, chi ne ha mai parlato? La vita, amore mio, è semplice. Una dolce amicizia. Usiamo gli occhi per vedere. Liberiamo il cuore dalle pastoie. Coraggio, amore. Spazza dalla testa le ragnatele ammuffite. Non essere cieco, sciocco. Sì, uomo. Io non ti chiedo di rinnegare l'abito che porti. Un poco, in verità. Io non ti chiedo in matrimonio. Perderesti il diritto al sacerdozio. Cristo è tuo maestro, perché abbandonare la predicazione? Per te è ragione di vita. Ti chiedo in concubinaggio. Il matrimonio, mio bel pretino, mai mi è passato per la testa. Io sono pecorella del tuo gregge, pecorella nera, capretta di montagna che saltella. Ma leva alta la tua bandiera nazarena. Voto di castità è un residuo medievale. Ti chiedo solo di amarmi. Guarda, la scomunicata stanca di aspettare, vestita di luna, stelle, odorosa di mare. Ascolta il cuore che ferisce il mio petto. Chiedo la tua mano, diamante, in concubinaggio. Senti, ma tu pensi davvero che, a parte qualche fanatico pazzoide, i preti pratichino la castità? I più zitti zitti vanno a morire fra le braccia delle zoccole. Altri mettono su famiglia, alla luce del sole. Si uniscono secondo la legge della foresta. La vera legge di Dio. Mia cugina è figlia di un prete. Non lo sapevi? Sappilo. Voglio un figlio tuo. Voglio che nasca dove tu hai combattuto, a fianco dei senza terra. Quella terra insanguinata per ordine di quel bastardo del colonnello Costa. Lo sai che aveva assoldato un pistolero? Ti voleva sottoterra, a piedi giunti. Iansa ti ha salvato, per le mie preghiere. Ho comprato la tua vita. L'ho pagata col sacrificio. Una capra rubata al gregge del colonnello. Ho cancellato la sentenza di morte e ho scritto al suo posto la parola amore. L'amore non offende Dio, non è peccato. Sarai prete più grintoso di prima, un prete intero. Assaggia il sapore dei miei baci. Impara a gemere fra le mie braccia. Ascolta i miei sospiri d'amore.
assapora il miele selvatico dell'anfora del mio ventre. Posa la testa nel mio grembo. Vieni, mio Dio bambino, mio Gesù di Nazareth. Voglio crocifiggerti. Non rispondi. Cioè, rifiuti la mia mano d'amante? E allora sei sordo e cieco. No, tu non vuoi sentire, tu non vuoi vedere. Sei sciocco e ignorante. Preferisci la masturbazione, eh? Il sogno pornografico, la polluzione notturna. Tu vuoi essere la coppia gaucia di padre José, l'inquisitore. E allora me ne vado. Ma non voglio vederti più. Da Parigi mi invitano alla festa di Bahia. Un pandemonio. E vuoi che vada? Guarda che c'è un francese che è un bijou. Non preferisci che resti a divorare il tuo frutto, mio pulzello? Mi concedi la tua mano? Un lampo viola illumina il giardino degli innamorati e Patricia, pecora nera del gregge del buon Dio, capra di Ansa, ruba il bacio a padre Abelardo. È un bacio di lingua, denti, spruzzato di salmastro. Non finiva più. Sulla laguna d'argento, piedi scalzi, rotolare di onde, sabbia umida, baci salati, mani sfrenate, bocca divorante, cori di angiolini e diavoletti, suoli di flauti e chitarrino. La luna piena strizza un occhio. Alleluia! E qui si dà per terminata la storia di Adalgisa e di Manela, discendenti di Paco Perez e Perez, e quella di Patricia, discendente di Abreu Cardoso de Oriol, figlia di Iansa. Iansa aveva suscitato una gran confusione, varcato i limiti della gazzarra, del pericolo. Si era divertita un mondo. Mi manca Zeo Dolirio. L'agente 770. Ah, quello poco fisionomista. È quello, no, quello non esiste più. Non esiste più, mo che fine ha fatto? Ora esiste il Pio Dolirio Branco. Ah, Don Giglio Bianco. Lui, col capo di cenere, diffonde il verbo. E il vostro Zeo Dolirio Branco è in verità, ve dice, ricchi, non più beni terreni, poveri, non più lavoro e preghiera, avete fame, ecco cibo. Vede questi pascoli dietro del filo spinato? Voi taglia filo, entra e mangia. Dolirio Branco in verità vi dice, e cibo di tutti, stop. Avete sete? Ecco acqua. Dietro il filo spinato sta la cisterna. Taglia filo spinato, entra e beve. Dolirio Branco vi dice in verità, acqua e di tutti, stop. Arrestato, picchiato a sangue, processato, il pericoloso sovversivo viene confinato all'isola Fernando de Noronha, dove prega l'onnipotente, e se la spassa nella maca con India Momi, sua moglie, in attesa delle trombe del giudizio. Zeu Dolirio, professionista competente, poco fisionomista, brava persona. Brava persona. Sì, ma no, aspetta, la mostra d'arte sacra? Ah, la mostra. Cioè, la statua di Santa Barbara. È sparita. Il curatore della mostra, Don Massimiliano, quello è un samurai nipponico, stisonorato. Quello si china sulla scrivania e posa l'arma del Karakiri. È una lettera di dimissioni. È l'ombra di se stesso, povera creatura, è un cadavere diretto alla fossa, sta lì con la testa china, alza il capo e vede. Ma è pas possibile? Ma no, ne qua pas, statua
di Santa Barbara con fulmini in mano, sì, al museo, verrà, oui, ma c'è magnifico, e vuoi come persona vera, viva, viva. Santa Barbara, io mi ginocchio ai tuoi piedi, io spergo lacrima sul tuo mantello, scusami, Santa, io bacio l'orlo del mantello, poi dopo asciugo lacrima. Statua, mi ha strizzato occhio. L'esposizione d'arte sacra fu un successo assoluto. È una mattina di sole dorato e brezza. La mostra ha chiuso e Santa Barbara risale sul suo peschereccio, la prua, dove c'è il suo piedistallo. È festa quando riparte dal porto. Sulla banchina c'è il taxi giallo pitone del KV. E ci sono Manela e Miro che sambano abbracciati sotto gli occhi di Adalgisa, mentre la mano di Danilo scivola sul deretano di Afrodite. Patrizia e Abelardo risalgono in moto, curva del ventre, ombelico del mondo, conchiglia d'abisso. Alleluia! Alla sua camionetta il colonnello Costa, nero, sputa dal finestrino. Sulla tribuna d'onore padre Massimiliano, il curatore della mostra, padre José, inquisitore, generali, colonnelli, autorità, il vescovo. Benedice il peschereccio che molla gli ormeggi. Battelli e vaporetti, barche accompagnano Santa Barbara. Quando il peschereccio giunge alla foce del rio Paraguacu, le barche si fermano, scoppiano mortaretti, suonano sirene, e ci sono i polpi, le razze, i merluzzi che vengono a galla per salutare la statua di Santa Barbara, quella dei fulmini, e parei oia. In questi tempi poveri, ancora ieri perseguitati, con la danza e i canti proibiti si riscatta la memoria condannata. Coloro che si prendono cura del culto dei santi sono le signore di Bahia, una più maestosa e più sapiente dell'altra, principesse e regine, madri del popolo. Il viaggiatore, ricco o povero, nero, bianco, giovane o vecchio, erudito o analfabeta, basta che venga in pace. A condizione unica questa, potrà partecipare alla festa del Candomblé, dove dei e uomini sono uguali, cantano e danzano insieme la fratellanza universale. Se finì. Giorgio Antonelli. Titino Carrara. Grazie. Grazie a Dario. Dario. A Dario. Dario alla fonica. Giorgio Personelli e il suo staff incredibile e meraviglioso. Bellissimi risultati. Grazie. Grazie, grazie a voi per la serata. Grazie. Chiamo sul palco anche Francesco Mussita, che è l'amministratore delegato di Meccanotecnica, e Stefano Formentini, che è responsabile del marketing. E come il nostro pubblico sa, e spero anche il pubblico da casa, noi abbiamo un saluto rituale. Grazie. Grazie. Stefano, spargi questo fiato ai libri.